Le piante da quelle di seta fino alle più arruffate, gli animali da quelli a pelo fino a quelli a scaglie, le case dalle tende di crine fino al cemento armato, le macchine dagli aeroplani a rasoio elettrico, e poi gli oceani, e poi l'acqua nel bicchiere, e poi le stelle, e poi il sonno delle montagne, e poi dappertutto mescolato a tutto, l'uomo, ossia il sudore della fronte, ossia la luce nei libri, ossia la verità e la menzogna, ossia l'amico e il nemico, ossia la nostalgia, la gioia, il dolore. Sono passato attraverso la folla, insieme alla folla che passa.